La sindone dell'ultimo calvario è sulla via abbandonata da fiori mortali di primavera. È la pietra dello scandalo che invade l'aria inconsueta, dilapidata, ostracizzata. È la maddalena, lo scandalo dell'orgia famelica, il cammello che non passa nella cruna del lago. Ma i fiorellini incoscienti, sciupati da un timido sole, vomitano ancora amore.